Buongiorno, buongiornissimo, senti un po' Vala, fai che farmi un caffè, avviso che sei lì che non sai che cazzo fare, dai, su. E te, brutta testa di cazzo che non c'hai proprio un cazzo da fare, perché non te ne vai a fanculo? Il collegio Dementi! Il collegio Dementi!